Rinunce battesimali. Nota bene il numero uno. È bene farlo sempre per le altre rinunce, scegliere solo quelle che riguardano la propria persona e situazione. Numero uno. Grappolo di rinunce. Nel nome santo di Gesù, in virtù del mio battesimo, rinuncio a Satana e a tutte le sue opere, inganni, suggestioni e seduzioni, divisioni, distrizioni, vendette, comande e progetti sulla mia persona, la vita, la salute, gli affetti, le amicizie, il matrimonio e la procreazione, la famiglia, sugli studi e sugli esami, sul lavoro, sulla fede e la preghiera. E credo in Gesù Cristo, mio unico Signore e Salvatore, Sapienza Incarnata. Amen. Rinuncio in virtù del mio battesimo a tutti gli spiriti di comunicazione satanica attraverso la mente e la medianità, attraverso il pensiero, lo sguardo, l'udito, la parola, la memoria, la spina dorsale, i gesti, atteggiamenti e comportamenti, attraverso la televisione, i mass media, la pranoterapia e tutte le discipline orientali, Zen, Yoga e Reiki. Rinuncio in virtù del mio battesimo a tutti i legami volontari e involontari, consapevoli o inconsapevoli, con le sette e congregazioni sataniche, in specie con le sette nere. Rinuncio in virtù del mio battesimo ad ogni legame medianico, occulto, mentale, iptonotico, telepatico, con maghi o altri emissari. Rinuncio in virtù del mio battesimo ad ogni consacrazione, battesimo e matrimonio satanico generazionale. Rinuncio in virtù del mio battesimo a tutte le messe nere e sette nere, a tutte le offerte, consacrazioni o battesimi satanici, a tutti i matrimoni satanici con mago. Satana mi riconsegno o e riconsacro allo Spirito Santo. Rinuncio in virtù del mio battesimo a tutti i sacrilegi, oltraggi e profanazione contro Gesù Cristo, Maria, i santi e i defunti compiuti contro di me. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Tu sei la mia vita, altro io non ho, Tu sei la mia strada, la mia verità, Nella Tua parola, io camminerò, Finché avrò respiro, fino a quando Tu vorrai, Non avrò paura, sai, se Tu sei con me. Io ti prego, resta con me. Credo in Te, Signore, nato da Maria, Figlio eterno e santo, uomo come noi, Morto per amore, vivo in mezzo a noi, Una cosa sola, con il Padre e con i tuoi, Per aprireci il regno di Dio. Malattie, rinuncio in virtù del mio battesimo, A Lucifero, spirito di malattia mentale, Psichica e fisica, di perdita della memoria, Oscuramento dell'intelligenza, Incapacità di decisione, spirito di pazzia, Di demenza, di violenza, di omicidio, Di suicidio e di morte. Rinuncio in virtù del mio battesimo, Ai legami occulti sulla mia salute, Sulla mia testa e il cervello, Sulla nuca, sullo stomaco e sugli organi riproduttivi, Sesso, utero e ovaie. Rinuncio a tutti i riti magici, Compiuti e ripetuti contro di me. Rinuncio a tutti i demoni, Balzebù, Asmodeo, Ulvar, Legione, Spiriti muti e sordi, E anime dannate, Chiamati con questi legami, Riti e maledizione, Ora e per sempre. Rinuncio in virtù del mio battesimo, Allo spirito dell'alcol, Di nicotina e di droga. Discordie e separazioni Rinuncio in virtù del mio battesimo, Abelzebù, Spirito di divisione, Ni discordia e di separazione, In famiglia, Nel fidanzamento, In società, Nelle amicizie, Con i preti, Eccetera, E di sessualità cattiva. Rinuncio in virtù del mio battesimo, A ogni fattura di divisione, E legatura sugli affetti, A tutti gli spiriti immondi di divisione, Di discordia, Di separazione. A tutti gli spiriti di incomprensione, Di impedimento, Alla visibilità dell'amore, Di oscuramento della bellezza, Agli spiriti di litigio, Di inimicizia, Di risentimento, Di vendetta, Di ira, Di odio, E di rottura di fidanzamento, O matrimonio. Rinuncio in virtù del mio battesimo, A ogni fattura d'amore, Filtro e legatura, A scopo di matrimonio, Di piacere o di denaro, Di unione, Passione e attrazione sessuale, A ogni fattura d'amore, E maleficio di matrimonio, Per cui, Sono costretti ad amarsi, A cercarsi, Invitarsi, A stare insieme, A mai litigare, Nel lasciarsi, Ma solo a sposarsi, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Agli spiriti satanici di odio, Rancore, Rabbia, Vendetta, Risentimento, Persecuzione e non perdono, Famiglia e lavoro, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Adan, Spirito di distruzione e di autodistruzione, Degli affetti, Del matrimonio, Della famiglia, Della salute e del lavoro, Ora e per sempre, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Ai legami medianici e occulti, Con i miei genitori, Antenati e parenti, Vivi e defunti, Ad ogni legame generazionale, Medianico, Occulto, Maligno, Maligno, Spiritico, Distregoneria, Magico, Malefico, Satanico, Diabolico e demoniaco, Con tutti i miei antenati, Dalla prima alla settima generazione, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Al legame medianico occulto, Di maledizione, Col matrimonio dei miei genitori, Con la mia gestazione, Con mio padre e gli antenati paterni, Con mia madre e gli antenati materni, Con i miei fratelli e sorelle, E rinuncio in virtù del mio battesimo, A tutte le maledizioni da parte di mio padre, E di mia madre, Dei miei antenati, Di mio suocero e mia suocera, Sulla mia persona, La mia vita, La mia esistenza, Il mio sesso, I miei affetti, E il matrimonio, Sulla procreazione, Sulla gestazione, Sulla mia salute, Sul mio lavoro, Sulla mia carriera, Sui miei figli, Sulla discendenza, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Ai legami occulti, Sui miei studi, Sugli esami, Sul lavoro, Sulla mia casa, Camera e letto matrimoniale, Sui miei beni, Sui soldi, E sui risparmi, E numero di conto bancario, Rinuncio in virtù del mio battesimo, A tutti i demoni, A tutte le legioni, Legioni della miseria, A tutti gli spiriti di fallimento, E di debiti, Ora e per sempre, Rinuncio in virtù del mio battesimo, A tutti i traumi affettivi, Sentimentali, Sessuali, Per la morte di persone care, Vissute nella mia vita, Infanzia, Adolescenza, Giovinezza, Matrimonio, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Allo spirito di adulterio, E di aborto, Fede, Preghiera, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Agli spiriti satanici, Di impedimento, Alla preghiera, All'ascolto della parola di Dio, Sacramento della confessione, Della santa comunione, E apprendere esorcismi, Maghi, Rinuncio in virtù del mio battesimo, A tutti gli spiriti, Di rito voodoo, E di rito macumba, Ora e per sempre, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Ai legami medianici, E occulti, Con tutti i maghi, Rinuncio in virtù del mio battesimo, A tutti gli spiriti guida, E di comando del mago, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Allo spirito di magia, Allo spirito della New Age, Di occulto, Di spiritismo, Di incantesimo, Di stregoneria, Di cartomanzia, Di divinazione, E di comunicazione coi defunti, Di premonizione, Di precognizione, E di chiaroveggenza, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Allo spirito di infestazione, Nei sogni, Nelle visioni, Nelle voci, E nei rumori, Paure e ossessioni, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Ad asmodeo, Spirito di impurità, Ora e per sempre, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Ad alimai, E a tutti gli spiriti, Di sessualità cattiva, E ad ogni perversione sessuale, E prostituzione, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Agli spiriti satanici, Di angoscia e di paura, Di tristezza e di disperazione, Di solitudine, Ansia e di depressione, Ora e per sempre, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Agli spiriti satanici e maligni, Di oppressione e di frustrazione, Delusione e depressione, Affettivo, sentimentale e sessuale, Rinuncio in virtù del mio battesimo, Agli spiriti satanici, Maligni e malefici, Di confusione mentale, Affettiva e sentimentale, Glorie al Padre, Al Figlio e allo Spirito Santo, Come era nel principio, Ora e sempre, Nei secoli dei secoli, Amen.